Vuol salire, giovanotto? Davvero me botta? Venga, venga. La ringrazio. Oh, scusate. Fortunato fu a incontrarla. Fa niente. Troppo forte? Ma le pare, non ci faccia caso. Beh, dove va di bello? Verso il nord vado a trovare lavoro. Otto fratelli, siamo due sorelle. Da Cittrezza vengo. Un poco con il torpedone, un poco con il treno, fino a Napoli arrivai. E poi i soldi finirono. Capisco. Poveretto. Ma dico io, se è mai possibile che oggi in Italia ci debba essere ancora gente che emigra al nord così, se sono alle di saccoccia. Come bestie vanno in giro. Povero ragazzo. Va, voglio fare qualcosa per lui. Sì, devo fare qualcosa. Fuma? Come? Qualche volta. I miei polmoni troppo sani non sono. Non ha segreto ogni tanto, male non fa. Prego. Obbligatissimo. È proprio un signore gentile. Se a nord tutti così sono, e subito mi sistemo. Ma a qualcuno assomiglia? Già, al barone Mancuso assomiglia uguale. Un gran signore pure quello. Ma dico, l'accendino! Da un finestrino lo gettai, usato era. Ma che usato? Ancora serviva? E che sconsiderato sono! I freni, Pigi! Ma che cosa dici? Pigi sui freni, lo cerchiamo, lo troviamo! Ma che troviamo? Se poi ho fretta, scusi, sa, devo arrivare alle 6 a Monza, capito? Mi dispiace. Questo tipo di automobile è sconosciuto, mi è. Non stia a preoccuparsi per così poco, lasci perdere, va là. Questo terrone. 10.000 lire mi costa l'accendino, ignorante. 10.000 lire, lui le butta dal finestrino. Ma perché mi sono fermato, dico io, perché? Guardalo là, se ne sbatte lui. Beh, però non è mica colpa sua, la colpa è del governo. L'analfabetismo, le zone depresse. Nemmeno arrabbiato si è, proprio gentile, un signore, tale e quale al barone Mancuso. Anche la tosse. Eh già, hai i polmoni malati. Se mi prendo una malattia anch'io. Uno non dovrebbe mai far salire degli estranei, dovrebbe fregarsene. Tirare diritto e non guardare in faccia a nessuno. Perché non si sa mai chi è che ti può capitare. Magari un ladro. Oddio, il portafoglio nella giacca. Questo qui fingeva di non guardare ma l'ha visto, e come se l'ha visto. La faccia del delinquente non ce l'ha, ma come si dice, l'occasione fa l'uomo ladro. Io quasi quasi me la infilo. O forse meglio di no. Potrebbe capire. Poi magari si offende. Un po' di musica? Però un tipo strano è. Troppo strano. Si muove tanto, sorride, la musica mette, di nuovo sorride. Come il barone Mancuso, che un poco ambiguo era. Molto ambiguo. Quella volta che mi trovavo in campagna e che mi disse: no, tu non sei fatto per lavorare la terra. Tu troppo bello sei. Vieni a casa mia, ti faccio fare un bel bagnetto, un bel vestito di regalo. No! Mi scusi, sa, sognando stavo, un brutto sogno ho fatto. Mi scusasse. Già, capita. Sente, Polanca, la lì, mica male, vero? Mm-hmm. Una cosa è sicura, è spesa come un caprone. Con quel fettore lì mi pesta tutta la macchina. Poi qui ci vuole un po' di colonia, se no svengo. Sa, un po' di stanchezza? Il profumo si mise come una donna di strada. Pure il barone Mancuso, sempre profumato era. Neanche la colonia basta. Capirai, da Napoli a qui, senza farsi neanche un pediluvio. Guardali che sporcizia. Le gambe mi guardò, ma allora è vero. Come il barone Mancuso è?
ambiguo anche lui. E gli piace Polanca? Io giusto gli somiglio. Troppo bello sono. Mamma ragione aveva. Più brutto devo sembrare. E adesso? Perché mi guarda così? Mamma mia, che fronte bassa. E le orecchie pelose, come tutti i delinquenti. Mi odia, sono sicuro. L'odio del povero per il ricco. Mi odia perché ho la macchina e lui va a piedi. Ma che cosa vuoi da me, te? Io lavoro. Io la macchina me la sono guadagnata. Mica rubo come te, io. Cosa credi? È un bidone. Come dici? No, questa macchina non vale niente. E poi non è mica mia, è della ditta. Io c'ho una Vespa piccolissima. E a me che me ne frega? Ah, a proposito della ditta. Se cerca un posto io posso anche procurarglielo, se viene a Monza con me. Non so, parlerò con il presidente. Magari prima si fa un bel bagno, sa com'è la strada sporca. E se non ha un abito presentabile posso prestargli qualcosa io. Ambigue come il barone Manguso. Gli è vestito, gli è bagnetto in casa sua. Ma se le mani addosso mi mette lo ammazzo. Io ragazzo ingenuo e vergine sono. Nemmeno con le femmine atti impuri commessi. Ma che? Neanche la promessa del posto lo smuove. Eh già, che cosa gli frega lui del posto? Lui guadagna di più con il furto, con le rapine agli automobilisti. Un pirla lo fa salire a bordo e lui gli salta alla gola. Ma io ti spacco la testa, brutto ladro sporco schifoso. Provati a fare una mossa. Dove ho messo la chiave inglese? Ah, eccola. Speriamo che non mi veda. Il ferro prese? Il ferro prese in mano? Ma allora sai di cosa assino è? Me vuole stordire. Con la forza me vuole prendere il nordico sporcaccione. Ma io gli faccio vedere che armato sono. Così si spaventa e se si muove lo sbudello. Volesse favorire? Il coltello. Ocutieddu. Ma allora ci siamo. Madonna Santissima, cosa faccio? Non voglio mica morire, non voglio. Adesso ci provo. Ci provo. Santa Presa, aiutami tu. Assassino! Assassino! Che sfortuna! Vivo e muoio, muoio e vivo senza di te.